5.000 euro di multa per atti osceni in luogo pubblico compiuti nel parcheggio dell'area verde Brentaviva. Dovrà pagarli un 69enne di Vicenza scoperto qualche mattina fa a esibirsi nudo dagli agenti della polizia locale di Fontaniva allertati da cittadini e volontari della Proloco. Il reato da tempo è stato depenalizzato ma è rimasta la sanzione piuttosto cospicua. Anche a causa di quest'ultimo fatto ma non solo l'amministrazione comunale ha stanziato la somma di 8.000 euro per aumentare nella bella stagione i controlli contro nudismo, prostituzione e atti sessuali in Riva al Brenta.